un po' un tisola pessimo stai pronti che hanno vinto tutto e fino alla fine è che ha fatto mia mano o la mette la bene tocca la via sti che era da burlanter bello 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 forte stai bello bello buono bravo vai vai luca sopra sopra prima prima vieni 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 luca dai massi da la passiamo no no luca bello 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 bello